5, 4, 3, 2, 1, vai, macenno destro, 20, sinistra 3 meno e chiude, 40, occhio, destra 3 due tempi meno, in sinistra 4 due tempi vai, subito destra 2 no, in sinistra 3 taglia e vai, 40, al dosso vai, 150, le sciccane entra a sinistra, sinistra 2 taglia, 150, macenno destro su dosso, 30, una destra 3 più, bravo Marino, in sinistra 4 chiude 3, in sinistra 3 taglia, 40, sinistra 4 chiude 3 meno, subito destra 2 sul ponte, sinistra 3 meno, lunga e apre, 20, occhio, destra 2 sul ponte, 120, a re, sinistra 4 meno, 100, al dosso bascica prende la destra, destra 3 no, in sinistra 4 vai, 70, alla casa sinistra 3 meno, lunga e apre, 50, sinistra 6, in destra 6, 150, alla barriera entra a destra, occhio, staccata, 20, maceno sinistro, in destra 4 vai, sul ponte, 30, al dosso vai, 20, destra 3 più taglia, persista 4 vai, 40, destra 3, 2, più no, 50, bravissimo, sinistra 3 più, 100, alla roccia, sinistra 4 più, credici Marino, 50, destra e sinistra 6, 120, destra 5, e stacca in sinistra 4, tieni, sinistra 4, tieni, in destra 3, 50, bravissimo, destra 5, sinistra 4 meno, 20, a destra 4 vai, 40, destra 2, 40, sinistra 3 meno e taglia, 20, destra 4, 30, destra 3 meno, sporca al bivio, entra a sinistra, destra e sinistra 5, sul dosso vai, 40, a sinistra 3 taglia, sporca, 20, destra 4, 30, destra 2, 20, destra 2, rota al bivio, stai a destra, per al palo, destra 4, lunga, due tempi, in sinistra 4, a destra 4 meno, sporca e stacca, 20, sinistra 3, due tempi, sporca, sul ponte, in destra 2, 20, sinistra 3, taglia e apre, 20, alla casa, sinistra 2, sporca, 30, a destra 4, taglia, sporca, 70, destra 5, taglia, 80, sinistra e destra 5, 80, occhio, destra 4, sporca e rotta, 20, sinistra 4, taglia e apre, per sinistra e destra 5, 40, sinistra 2, occhio, sporca, in destra 4 vai, 40, sinistra 6, 30, destra 3 più no, vai, 4, 36 e C, è buono.